Musica Tornante a destra, leva Per ritardo a poco Sinistra a tre, lascia Per tornante a sinistra, leva Destra a quattro meno Doppia, lascia In sinistra a cinque, cinquanta E a re, destra a quattro più sudosso Cinquanta e sinistra a cinque Occhio interno in destra a quattro Frenna in sinistra a tre Trenta E a re, sinistra a due In destra, sinistra a tre, butaglia In destra a tre, lascia Chiude tre a re, per sinistra a due Sinistra a due In destra a tre, più Per destra a cinque sudosso, settanta E molta attenzione al palo ritardo Destra a due, subivio Quaranta a destri Sinistra a due, per Dosso in destra a quattro Subito sinistra a tre, occhio interno Per rotaia Destra a quattro, meno Lascia, chiude tre a meno Venti Ritarda, sinistra a tre, meno Per destra, sinistra a quattro, meno Sopra, venti Destra a quattro, meno Per dosso in destra a quattro Per destra a tre, più Apre quattro E dosso in centro Frenna, attenzione Sinistra a tre In destra a tre, più In sinistra a quattro Chiude tre In ritarda, destra a tre In taglia, sinistra a tre Meno, sì In destra a tre, due tempi In salta, sinistra a due Salta, sinistra a due Quaranta addossati E al cartello ritarda Destra a tre, trenta stretti Sinistra a tre, meno, meno Occhio interno Per sinistra a due Gira subivio In destra a due gira Trenta Ritarda, sinistra a tre Chiude due gira Chiesta chiude due gira Quaranta sinistri Destra a tre, cinquanta Destra a tre, subivio Per Sinistra a destra, quattro, meno Quaranta Sinistra a destra, cinque, tieni In sinistra a quattro, lascia Venti E pizzica a sinistra, quattro, meno In destra a tre, più Venti Sinistra a tre, più, a pre-cinque Per destra a quattro, meno Cinquanta E i pali Destra a tre, più In Dosso destra a quattro, frena Per arrei Il destra a due Arrei il destra a due Trenta Destra a tre, lunga Occhio interno Per tornante sinistro, leva Venti Tornante sinistro, leva Venti Ritarda poco Sinistra a quattro, meno Quaranta E attenzione Sinistra a quattro, frena Chiude tre, più Cinquanta Sinistra a tre, più, no Chiude due Arrei Questo è un sinistra a tre, più, no Chiude due, arrei Per tornante destro, leva Tornante destro, leva Venti Dosso in destra a quattro, meno Occhio interno In Sinistra a tre, più In destra a tre, lunga, frena Chiude due, occhio interno Per Sinistra a tre, meno, meno Apre e chiude tre, al bivio Trenta Sinistra a tre, più, venti Ritarda a destra a tre, meno Ritarda a destra a tre, meno Venti Dosso, venti Destra a quattro, meno, meno In sinistra a quattro, meno Trenta Destra a tre, quaranta Sinistra a tre, più Occhio il vento, il vento, il vento, il vento, il vento Mi sembra che abbia staccato una ruota Ritarda a destra a tre, meno, meno Grazie